Allora, stora qui non t'avvia stella zappetta e l'ora di giuga. E l'ora non farà. Perché è l'ora di... Zabianton. Allora, diciamo insieme. Saluti a tutti, felici di ritrovarvi in Via Stella, Padula insieme ai Sabi Antonia, Guglielmo e le nostre squadre. Per stasera una rivincita o una seconda tappa, posto che Mura parla assai di rally stasera, a Guglielmo torna a due associ, organizzare dei corsi di vittori come la ZAC Tour de Corse, Poletti Sciacamana, Cristian Lieca, Ghi Fiori, Filippo Perrault, salute. Salute. Già un mese di rally, anche Via Stella e dopo il giro di corsi che parleremo di altre corse, ma per ora è giusto dire che è una virtà la ZAC Tour de Corse d'organizzare una prova di un campionato di un mondo di rally, Cristian. È vero. Dopo il 1973. Un campionato di un mondo. Ma prima l'organizzazione è stato, il Giro di Corse prima è stato organizzato nel 1956 per il dottore Sermonard e tutta la squadra, il babbo di Jean-Louis, François Siciliano e altre persone hanno cominciato a lavorare all'ESITAC. All'ESITAC? Che era l'ancêtre de l'Office du tourisme de la ville d'Ajaccio. Dunque all'epoca era per fare promozione di l'isola. Di turismo in l'isola. E ora c'è una corsa dunque a livello mondiale e poi cioè di là di no che la ZAC Tour de Corse è sempre in l'organizzazione di questa prova. Di sicuro. Di sicuro, e comunque in altri paesi non si passa più così. No. Cioè di là di no. È vero. E dunque accogliamo la squadra di Pieve, Laurent Battalini, Jean-Jo Brunetti, Filippo Giovanni. Salute! Buonasera a tutti. Al principio di un mese d'aprile si è passato il Giro di Corsica e la Côte de Nacre, Costa Serena. 17esimo di già. Di già. L'epoca di vittorie, tra 80 e 90 vittorie, per chi ha più bella corsa di Corsica. Ma dopo il Giro di Corsica, quantunque. Sì, ma tocca. Tutto il mondo a dica. Ma noi organizziamo noi, mica con la federazione francese. Du pays ami. Ma se mi posso permettere, non è mica lo stesso livello. Dunque, non nemmeno soldi. Al momento. È ora di presentarvi a me Sabi Antonia, a me copilota per stasera. Patrizia Catacega, salute. Buonasera. A Nureggio, a momenti. Va bene. E cominciamo ancora a raffica. Giochiamo a raffica. Sapete, avete già giocato a raffica, ci vuole rispondere il più presto possibile all'epoca delle domande, mettete mano in fondo. Primo regalo. Da che paese è partita la prima prova speciale di un Giro di Corsica di quest'anno, di 2018? Di Bastia. La prima speciale? La prima speciale. La prima prova speciale. Prima prova speciale. Di Macinale. No. Oh no. Non mica. Oh no. Oh no. Attends, là, j'ai un doute. Là. Hanno perso il capo. Ha portato un pugnale. La prima prova speciale. È andata a cercare Bastia. Mica una speciale. Anche sai con un semica passata sotto 3 mesi. Anche sai. Facciamo lei. Sotto a che nome è conosciuto Vittore Michelangelo Merisi? Caravaggio. Non si parla più di Vittori qui. Pitto. Caravaggio. Caravaggio. Quasi. Mi scappa. Quasi. On a le début. Caravaggio. Caravaggio. Il Caravaggio, o Caravaggio, è del Reggio. Ciò che ha detto. E voilà. Va a fine. Bravo. Et n'oubliez jamais que quand le Caravage passe, les chiens aboient. Continuiamo. Chi isola ha più a un ordo di Corsica e anche un nome di una corsa di vittorie? Geraglia. Tocca a voi. Sarà forse a Geraglia. Normalmente può. Risposta 1. In Dazeria, la petite maison dans la prairie,
Come si chiama il babbo di Laura Ingalls? Charles. Sopra Carlo, enfin. Difficile di passare. Conosco Gaello. La vittura. Siamo passati da Caravaggio a Charles Ingalls. Risposta buona. Ça se voit, nous n'avons pas les mêmes valeurs. Hein. Non, culture différente, c'est pas pareil. Conoscite la serie avec Patrizia? È di sicuro, è una serie che si ispira all'autobiografia di Ingalls. Laura Ingalls. Allora, Bon, arrivé. Il tema in cui vittorie. Chi corsa di vittorie per donne fu creata da corsa domenica sera a Marocco. Rallye des gazelles. Le rallye des gazelles. Oui, où sont passées les gazelles, on le sait, sont au Maroc. In deserto maroccano si baggia questa corsa di un rallye des gazelles. No deserto. Bon, sono in testa con 60 punti, siete in retta con 20 punti. Continuiamo e giochiamo a Variavia. A Variavia, una domanda, 3 possibilità di rispondere. Sapete, vi faccio una domanda, Patrizia vi faccio 3 proposte, rispondete bene, così pigliate 20 punti, vi sbagliate, vi gacciamo i 20 punti e regaliamo all'altra squadra. Dunque, sapete, cominciamo con la ZAC Tour de Corse. Tocca a noi. In chi annata il Giro di Corsica si è fatto per la prima volta a Uerano? Allora, in 1981, in 1976 o in 1989? En quelle année le Tour de Corse automobile s'est tenu pour la première fois? 1981, 1981. Risposta buona, bon. Ha giocato l'ultima, Laurent, ha giocato l'ultima in 80 e il primo in 81. Eh beh, l'ultima arriva di me, il primo di Verano. Dunque, di Verano ha vinto. Quello che ha vinto in 81. 81, mi pare. So io, non è da sapere. ce n'è stato poco. Di Darniche. E in 80, quello che ha vinto era Jean-Luc Terrier con una Porsche. Ecco. Allora, tocca a noi. Di che gruppo industriale Georges Bess era il presidente quando lo fu tombo in 1986? Allora, tra Citroën, Renault o Peugeot? Georges Bess è il presidente di Renault. Di Renault e risposta buona. Ed è stato dombo da un gruppo Action Directe, un gruppo terrorista Action Directe. Terza domanda di Variavia per la ZAC Corsica, la ZAC Tour de Corse, scusatemi. Chi ispettore di pulizia famoso conduce una Peugeot 403? Colombo. Voilà, tra Derrick, Harry o Colombo. Colombo. Bello regalo. Risposta buona. Allez, hop. Derrick un Peugeot, di sicuro. Derrick. No, non era mica Derrick, era Colombo. L'ultima domanda. Tocca a noi e da chi famiglia famosa dell'automobile esce Roger de La Jeunesse, vincitore di un secondo Giro di Corsica in un 1957 tra Michelin, Citroën o Peugeot. Alors de quelle famille il était Roger de La Jeunesse? Michelin, Citroën ou Peugeot? Je dirais Michelin, mais non sono Citroën et Michelin sono Peugeot, Citroën. Allora, Michelin, Citroën, Peugeot. Et à mon avis, Michelin. Sans conviction. Non, parce que c'est gonflé comme réponse. Il fallait dire Peugeot. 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 Non, tu n'as rien. Ah no, so che l'ha vinto non l'Alfa Romeo Giulietta. Beh, giustamente, ça Roger là, e per chi che c'era un dubito, perché Roger de La Jeunesse ha vinto il secondo Giro di Corsica, ma non era mica anche una Peugeot, era anche un Alfa Romeo. Un curiaman con un Peugeot. Ma era un ipote di... fare un po' anziano. Era un ipote di famiglia Peugeot. Bon, allora, sul livello qui ripassano in testa ancora 80 punti e 8 con 60 punti da rete.
À nous perdu gap. Tiens, à propos d'applaudissements, je vais saluer, puisqu'il y en a une grande partie, le Collège Saint-Paul qui est avec nous ce soir. Salut. Ma non lascia pas. Ah, non lascia pas le go, a ringraziare di se con noi, allez, giughiamo a trappola. È tempo di scoprire trappole di nostri candidati e ora cominciamo con la squadra di Pieve. Bon, avete preparato una trappola, se lei risponde bene pigliano i 40 punti. Ma se non hanno mica risposta, ripigliate i 20 punti così. Voilà. Come avete detto, non è mica una trappola di un assassino. Vabbè. A 80 anni, non si sa mai. Chi stato? È stato il primo a aver ufficializzato la circolazione a nanta via di dritta era in 1792. Le premier État à avoir officialisé la circulation sur la voie de droite. Quelle année? 1792. C'est pas la France. À droite, on roule à droite. L'État nordique. Parce qu'en Angleterre, on roule à gauche. Dans tous les États du Nord, on roule à gauche. Danemark, c'est pas les aiguilles, non? Non. Alors, une idée. D'automobile. Non, un Stato, hein? Non. Si, on va dire au hasard, un pays nordique, la Suède. La Suède. No. Un Stato, un État, ma un piccolo Stato. Quali erano i nemici degli inglesi all'epoca, gli americani? Dunque a Pennsylvania hanno detto, bon, noi viaggiamo a dritta. Napoleone ha detto, bon, c'est pas bête, viaggiamo a dritto di noi, e come sono l'imperatore, tutto il mondo in Europa da viaggiare a dritta. Ma mica l'inglese, sapete. Sono mica gli stessi. Voilà. Pennsylvania, t'avete ragione, bella trappola qui qui. Bella trappola. Allez, tocca a noi. Mica male di nuovo. Allora, mi hanno cacciato. Ben voilà, vi piacciono i viaggi o no? Viaggi? Abbiamo parlato della Pennsylvania, dunque stiamo negli Stati Uniti. Mi date a un minimo 4 di 8 stati che sono attraversati da mitica strada 66, la fameuse la route 66 aux États-Unis. 4 stati, 98. Californie. Allez, va ascolto, parlate voi. Californie. Dite Californie, c'est bon. Arizona. Arizona, c'est bon. Nevada. Nevada, je l'ai pas. Pourtant. Pourtant, arrivate a strada a modo ostro, se vous voulez. Indiana. L'Indiana, je l'ai pas. On a le temps, il y en a 50. No, basta. Ce n'è 51. Non, basta. Il y en a 51. No. Au minimum, le Nouveau-Mexique. Oui. Le Nouveau-Mexique. L'Arizona, L'Arizona, la Californie, le Nouveau-Mexique, le Texas. Le Texas, l'Oklahoma, le Kansas, le Missouri et l'Illinois. Se bon l'avete mica fatta, non se può mica sapere. Come avete detto, merci. Dopo a Pennsylvania. Contunque. Bon, tu as été 80 punti e sono sempre in testa con 100 punti. Siete sempre a tocca a tocca. Normalmente tutto si giocava un cuscia a capo. Chapaka la ritrova una personalità, lei è un primo indizio per gli 60 punti e poi dopo cacceremo 10 punti a ogni indizio. Per trovare sa personalità il primo indizio di Patrizia. Bon, d'una certa maniera si può dire che uno dei primi a fare a radio in Corsica. Un eravamo anche all'epoca di radio libere e di AFM. E con certi ascoltatori la faribuiano gira anche male certe volte. E me Pietri. Perché mica? Capisco perché. No, non è Michele. Un altro indizio per 50 punti. Babu era di Lugulinazza,
ma sono nato in Alger in 1914. Da Dio hanno messo ingaggiato in Spagna contro Franco e mi sono sempre impegnato contro il fascismo. Donc son père était originaire de Lugolinaz, lui est né à Alger en 1914. Il est allé combattre Franco en Espagne et il a toujours été engagé contre le fascisme. Celui qui peut être un ferraggio. Nicoli. Nicoli, no, non cerchiamo mica Nicoli. Allez, un altro indizio, Patrizia. Ha giovato l'emissione in Corsica Sana per dare informazione all'Aleati e aiutato Gazayan a sbarcare le armi. Sono stato arrestato in Ajaccio in 1943 e fucilato dopo in Bastiglia, ma sono rimasto fiero fino all'ultimo. Jean-Jo, donc tu as un'idea e una proposta da va. Fucilato in Bastiglia. Allora? L'Astresta è morto in Ajaccio. Perché a quale avanzate? A 2 anni Niculi. No, hanno detto una lento danza. No. Dunque l'ultimo indizio pa 30 punti. Le truc qui a le navire. Oggi a me stato la guarda un mare in un giardinetto davanti alla gara d'Ajaccio. Il mio cognome di guerra era Denis, ma un nome vero Pierre Griffy. Pierre Griffy. Pierre Griffy, ouais. Conosce lo square. Ouais. Le square Pierre Griffy. Pierre Griffy. Perché a piazza di un mio paese si chiama Place Pierre Griffy. E di l'ho risposta buona all'ultimo indizio. Allora, Pierre Griffy, un gran resistente galudato in Spagna contro il fascismo e che è stato rimarcato, giusto appunto, a sue competenze di operatore radio, e dunque durante la guerra ha fatto giusto appunto l'operatore e i suoi messaggi hanno aiutato assai a fare tra resistenti. È fermato qualche tempo in un paese di Vero, sta indo da casa di un signore che era già resistente e a piazza da comune si chiama Place Pierre Griffy in Vero. È normale che li siano onorati, se sono migui che hanno fatto tanto per la libertà. Perché Sabientoni di stasera con 150 punti, so quelle di la squadra di la Zac Tour de Corse. Bravo! Au Golaverage, è Mugua. Che Golaverage. Che Golaverage compte. Et au temps des réponses, au niveau du temps des réponses, je ne suis pas sûr que vous soyez devant. Régali, pas tout le monde. I nostri vincitori hanno avuto pia cura degli stessi e di assogasa con le creazioni programmate di un nostro partenario Corsica Essence. L'altri sono da Lica con i prodotti nostrali di Corsica Gastronomia. Una che ha cominciato proprio bene, ma comunque, c'est à la fin qu'on fait l'addition. C'est à la fin du bal qu'on paye les musiciens. Allez, ramintemo, bravi, torna pa sul giro di Corsica. Voglio ringraziare il pubblico che il più bello orale di Corsica. L'ha detto Filippo allora, di una verità. Voglio ringraziare il pubblico e il Collegio San Paolo stasera e a me Sapientone, a me Patrizia. Da qui una scondetta all'informazione, Nanta via Stella. Venite giocare. Sabientoni.tv, basta rappa stasera. Allez, ciao.